Buonasera, benvenuti a tutti, questa sera abbiamo uno spettacolo musicale ma l'importanza di questa sera va anche oltre lo spettacolo che vedrete tra poco e che certamente aglietterà tutti noi anche con una competenza, una maestria non indifferente, gli spettacoli in genere di Permito sono degli spettacoli che toccano fino all'anima, fino all'ultima corda perché lasciano delle emozioni veramente incredibili. Vi ringrazio tutti che siete qui e che partecipate a questo evento che per noi è molto interessante e molto importante, come sempre la musica ha un linguaggio universale che attraversa tutti gli ambiti e il messaggio che Permito Onlus vuole mandare è quello che la musica può e deve essere dappertutto. Un saluto a tutti, il Festival Mito si svolge a settembre ed è un festival importantissimo di musica classica che è tra le città di Milano e di Torino e quindi gemella, due città che hanno un'altissima qualità musicale. Allora, buona musica per tutti e grazie di essere qui. Questa orchestra è nata tre o quattro anni fa, se non ricordo male, faticando poche persone all'inizio, poi siamo arrivati a fare alcuni concerti sempre qui, mai di sera, quindi anche per noi è una prima. Questa sera siamo parecchi, due, quattro, sei, otto, dieci, con noi dodici più i tecnici che ringraziamo ed è un numero forse più elevato possibile. Quindi ci sono nuove persone e ci sono vecchi, tra virgolette, musicisti. Questo è un progetto musicale ma fatto di attenzione dall'altro, cioè musica d'insieme, la parola lo dice, cioè noi dobbiamo, ognuno di noi, ascoltare ciò che fa l'altro. Siamo tutti solisti, siamo tutti parti di un progetto con la speranza che quello che noi vi presentiamo vi possa piacere. Quindi grazie per essere venuti e buon concerto. Vado a prendere delle musiche che ho lasciato di là. guardate qui al massimo diretto qualche cammello. Vado a prendere delle musiche che ho lasciato di là. Vado a prendere delle musiche che ho lasciato di là. guardate qui iniziavano. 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 Vesame, vesame mucho, tu me superas, da mucho la unima vez. Vesame, vesame mucho, tu me superas, tu me superas. Vesame mucho, vete, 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 vete. A presto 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 A presto